Un saluto da Heavy Metal Heaven. Oggi celebriamo i 10 anni di una gemma perduta nel tempo tra personalità, atmosfere post-apocalittiche, metal moderno ed elettronica. Nella vita di ogni persona è fisiologico che i gusti musicali cambino col passare del tempo. Per molte gli orizzonti di ascolto man mano che gli anni passano si stabilizzano, a volte persino fossilizzandosi, oppure si restringono, ma non sempre è così. Ci sono anche casi in cui pian piano si riesce a estendere ancora di più lo spettro di generi che si riescono ad apprezzare per come sono. È proprio quello del nostro grande capo Mattia. Partito dal cosiddetto metal true in maniera anche piuttosto puritana, ha finito per apprezzare anche generi lontani da quelli di solito trattati qui su Heavy Metal Heaven. E ovviamente ha cominciato a capire, apprezzare, conoscere meglio anche la branca più alternativa del nostro genere preferito. È il motivo per cui, poco meno di 10 anni dopo averlo recensito la prima volta, riesce a cogliere meglio il potenziale di un disco come A New Dawn, secondo full length dei romani Element of Chaos. Uscito il 27 maggio del 2016, è stato analizzato la prima volta a ottobre di quell'anno su Alternative Rock Heaven, nostra webzine attiva per pochi anni dedicata appunto a sonorità alternative e dintorni. In quell'occasione avevamo lodato il disco, ma non quanto meritava. All'epoca Mattia non aveva ancora abbastanza consapevolezza a proposito dei generi suonati da questo gruppo, nato nel 2007, che gli piacevano di rado. Nel decennio passato da allora, la gamma della musica che apprezza si è espansa molto. A oggi perciò è diventato capace di recepire un lavoro del genere come merita. Al suo interno gli Element of Chaos affrontavano quello che loro stessi definivano, in maniera piuttosto appropriata, post-atomic avant-garde. Sul lato del primo, a livello di testi, non c'è dubbio che l'immaginario del gruppo sia post-apocalittico. Anche le atmosfere vanno nella stessa direzione, sono spesso cupe, ombrose, futuristiche. Merito dello stile dei Capitolini, a sua volta non definibile avant-garde metal nel senso stretto del termine, ma pur sempre sperimentale e con una spiccata personalità. La sua base di partenza è un metalcore declinato verso l'estremismo e verso la musica elettronica. Ma New Dawn non è un semplice disco tra deathcore ed electronicore. Per esempio, quest'ultimo è spesso affiancato a un lato industrial metal che rende molti passaggi battenti e obliqui. Il genere verso cui gli Element of Chaos tendono più spesso è però il progressive. A tratti ci sono dei bei passaggi obliqui e tecnici, ma più spesso questa attitudine si ritrova in atmosfere e cambi di registro arditi. È un'altra componente che affascina nello stile dei Capitolini, che di simili dettagli ne ha a bizzeffe. Nel disco si possono trovare venature che vanno da death, groove e persino black metal a metal e rock alternativi. Tuttavia, anche a livello musicale, A New Dawn ha tantissimo da dire. Per esempio, il lato elettronico e sintetico gestito da Shag è di altissimo livello. Ogni venatura, che sia industrial, di elettronica pura o di pianoforte, è studiata a meraviglia e a volte prende addirittura il sopravvento. L'esempio migliore è Epiphany. Al centro ha un break che la valorizza molto tra industrial, dubstep, electronicore e persino dance. In generale parliamo di uno dei tratti più distintivi della personalità dei romani insieme alla voce di Dandy Khan. Scambia spesso un growl molto aggressivo e un pulito invece intenso, profondo. Rappresenta bene i due lati della musica degli Element of Chaos, quello più aggressivo e quello più emotivo. Il risultato di tutto ciò è un disco dalle 1000 sfaccettature, seppur non sia il meglio che A New Dawn sa dare. Il suo lato in assoluto migliore è la maniera sopraffina con cui il gruppo riesce a mescolare tutte queste componenti in un suono compatto amalgamato a meraviglia. Da questo punto di vista il songwriting è davvero eccelso. Merito anche dello studio certosino dei romani riguardo ogni dettaglio, che siano riff, melodie, elettronica, beat e ritmi, sfumature di atmosfera. Uno studio che solo una band fuori dal comune come erano loro è in grado di portare a termine con tanta maestria e tanta consapevolezza. Questa bravura degli Element of Chaos è evidente sin dalla opener The Second Dawn of Hiroshima. È il brano più industrial del disco, con i suoi ritmi ossessivi e riff metalcore ben incastrati con l'elettronica, in qualcosa di malsano, spesso aggressivo. Solo i ritornelli si aprono verso tonalità più docili, nostalgiche e sentite, una natura comune anche all'assolo centrale. È uno dei picchi del disco con Coming Home, pezzo che vive di contrasti ancora più profondi. Se la parte principale è estrema, deathcore misto a forti influssi groove, death e industrial metal sparato a tutta forza e giusto un filo mitigato dalle venature sintetiche, i ritornelli svoltano con decisione. Profondi, disperati e al tempo stesso molto catchy, creano un bel contrasto con l'altra parte.
Ottima anche la sezione centrale, leggera e a tinte prog rock, in una maniera che ricorda gli Opeth, giusto coronamento di un brano splendido. A completare questo trio delle meraviglie c'è Sons of the Atom, in chiusura. Inizia come un lentissimo crescendo che stavolta non porta a lidi estremi in senso musicale, ma più in fatto di pathos sprigionato. Col tempo diventa sempre più alto, col metal che ritorna per un'ultima escalation, cupa ma straziante, dolorosa. È un breve apice, poi la musica torna a spegnersi. Ma il bello non è ancora finito. Dopo circa un minuto di silenzio parte una ghost track col pianoforte e voci effettate, come provenissero da una radio AM. Danno messaggi di speranza su una rinascita dopo l'apocalisse. In breve, è un finale da puro brivido. Tuttavia, il bello di A New Dawn non si limita a questo terzetto. La scaletta è strapiena di pezzi grandiosi, per esempio Idiots Lose Control. Si rivela dinamica, con influssi groove metal e persino post-hardcore a volte, seppur non manchino momenti più battenti e tastiere alienanti che nel breakdown espanso e poi nel finale di solo pianoforte prendono il sopravvento. Si può poi citare Nothing But That, brilla col contrasto tra strofe cupe a tratti estreme e ritornelli molto malinconici, con questa seconda anima che nel tempo prende il sopravvento sull'altra, assorbendo al contempo elementi prog. Infine, come non citare la title track, che con la successiva Sons of the Atom forma un duo notevole. Si rivela il brano più progressivo del disco, con i suoi controtempi e le atmosfere cangianti, spesso di alta caratura emotiva. Se poi contiamo che persino Just a Ride, il punto basso del disco, risulta comunque molto valido con i suoi scambi tra momenti tecnici e altri più truci e industriali, non rimane molto altro da raccontare. A New Dawn è una gemma tanto dimenticata quanto splendente. Chi ama il metal elettronico e quello orientato verso il metalcore dovrebbe ascoltarla almeno un paio di volte, quelle che bastano per innamorarsene. Ha almeno un problemino, qualsiasi cosa di cui lamentarsi? Non la registrazione, in filo secca ma comunque adatta a valorizzare riff ed elettronica. Piuttosto la vera questione non c'entra col disco in sé. Come per sfortuna accade fin troppo spesso in queste retrospettive underground, anche gli Element of Chaos sono da tempo spariti nel nulla. Per la precisione, il loro ultimo segnale di vita sui social è di fine 2017, appena un anno e mezzo dopo la pubblicazione del disco di oggi. È un vero peccato, contando la bravura dei romani e il potenziale che avevano per mettere su una carriera coi fiocchi. Sarebbero bastati giusto un paio di album, anche un gradino sotto questo per farcela. Purtroppo però di loro rimane solo questo capolavoro e poco altro. E anche per onorarne la memoria, sperare che prima o poi il gruppo ritorni, che ti invitiamo a festeggiare questo 10° anniversario recuperando A New Dawn. Voto di Heavy Metal Heaven 94 su 100. La retrospettiva termina qui. Ti abbiamo attirato verso questo gioiello post-atomico? Scrivicelo nei commenti oltre a mettere like e a condividere il video. Ti invitiamo inoltre a iscriverti al canale e ad attivare la campanella degli avvisi per non mancare neanche uno dei contenuti che pubblichiamo ogni settimana. Infine seguici su Facebook, Instagram e Pinterest. Al solito i link sono qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!